LUCIO DALLA Nelle canzoni di DALLA c'è domani, domani, domani. Per me è stato naturale vederlo sul palcoscenico, fin da piccola. Io so che sei stato più fortunato di noi e che l'hai conosciuto meglio. Ce ne parli come nessun altro ce ne può parlare. Era veramente impressionante. Si trovi formidabile. Era molto, molto suono e molto bello. Non puoi comprare oggi DALLA, sai? Non puoi. Semplicemente dico Ho avuto questa fortuna, non voglio tenermela solo per me.